Il forte legato mio non so un boiacea. Fatemi sciogliere vari conterfatto. Magari dopo po' mi rilegate. Ma adesso, per piacere, non mi date st'umiliazione. Dopo tanto strazio. Mi ringrazio. Quello che ha pubblicato il messaggero, sul fattaccio del vicolo del Moro, il delegato mio è tutto vero. Non può abbandarmi, voi ce lo sapete. Sono sempre stato amante del lavoro. E' giusto che voi adesso mi chiedete come la mano mia che è stata pezza a maneggiare la lima col martello con tanto sangue fredda e sicurezza abbia spaccato il cuore a mio fratello. Quando morì mio padre ero Fanello, andava a scuola. E mi ricordo che benché morto lui, nel canestrello, la pizza, la ricotta e il pizzudello non ci mancava mai. E quella santa si facciava i quattro e lavorava. e la marinarella e le scarpette, a dire la verità, non ci mancavano. E... ho capito. Merita di andar fatto. Un momento che mo' ve la ricordo. abitava a mio avvicolo del Moro, io con mi madre e mi fratello Cici. La sera tornava a mio dal lavoro e la trova a mio accanto alla locetta. Bella, buona, tranquilla. E cantava. E faceva la garzetta. Ci baciava, ci sorrideva, poi ci baciava e cantava. Fior di cagia. Al mondo non c'è sta. Di passo mio. Poi Gigi si cambiò. Si fece amico con il più peggio bulliterione, Bassi Coppa Nico. Poi fu proposto per l'ammunizione. Ancora di più mi fu avvisato dalla gente che quando io non c'ero mi fratello andava a casa per far prepotente. Per garaghella, amichi, l'osteria. Votava lì i cassetti del commò. E quel poco che c'era l'infamia spariva. A mano a mano. Lei però non diceva niente. Non rifiatava. Ma non rideva più. Più non cantava a mia madre, bella, accanto alla locetta. La ruta, i carofali, l'erbetta che infioravano tanto il barconcino. Tutto quanto sfioriva e si seccava. Insieme a mamma che si consumava. Il giorno fece, ma che ve sentite? Voi state male? Perché non me lo dite? Non rispose. Ma fece un gran sorriso. Ma l'occhi esempirono di pianto. Nervetella soffrì. Purio soffrì. O maccavo da fa. Chiamai il dottore. Disse che il male suo stava nel cuore. Che non si fosse presa a dispiacere se non vola morire di crepacore. La stessa sera forse parla a Cocicci. Lo trovai e gli feciaci. Mamma sta male assai. Non me la fa morire di crepacore. Io voglio troppo bene e tu lo sai che se morisse... Beh che t'ho da di sarebbe come il cuore se spessasse. Mentre lei guarirebbe. Se tornasse il tempo di una volta. De quando eri buono. Lavoratore. La ricordi? Gigi mi fece una risata in faccia. Verso le spalle e poi mi disse se senti senza che mi fai tanti lamenti io faccio come mi pare. E poi di resto se non te sta bene o mi guarda più faccio. Me la so così lì sul cantone. Col cuore stranto. Tornai da mamma. La trovai accanto alla Madonna che pregava e piangeva. Curella. Quanto mi fece pena. In quel momento per piccolo oscuro e solitario un tesi Cici cantò con aria bulla fiorino d'argento core mamma non me importa tanto per gli occhi tuoi ci ho perso il sentimento. Allora facciamo. Se mi fratello ritorna a casa per far prepotente vi giuro che succede allo stracelo. No, no, no. No vietto bello. Cici non è più lui. È una passione. Solo amichi che l'hanno straportato. Vi ho detto un bacio. La benedizione. E poi corpiso bianco come c'era bene un piangue mi disse buonasera. ieri mattina che è successo il fatto sarà stato questo verso le sette. Mi pare che ti senti come una lotta. Mi madre che faceva Cici non ti comprometti con il tuo fratello ridammi il quarto in loco e l'ultimo ricordo di tuo padre e non ti ha da scordare che so tu madre. E che mi porta a mettere il mio fratello? Si fa assaggiare la punta del cortello che venga pure di qua. Beh, fu un momento. Mi sorti dal letto spalanca la porta e mi ritrovai le facce a mio fratello con le braccia incrociate sopra il petto. In quel momento mi pare che ti senti una cosa calla una cosa calla che saliva in faccia poi mi ti dice la fece Che vuoi? Voglio che te ne fai! Senza che mi stai a fare più tanto il prepotente Senza che mi stai a fare più tanto il bojascio Mi madre prendendo la questione si è mise in mezzo per portare la pace ma Cici la scansò con uno spintone e poi mi fece a voi sul santarello vece ora una piccola lezione e appena ha detto questo Pier Cortello mamma si fa per i metti in mezzo mentre Cici dà la botta io la scanso ma mamma da uno strillo e casca Longa, longa detti in urlo di verba che strillai a un famone vogliace accelerato tu mi hai ammazzato mamma e me che ventai addosso come la mia nami fratello e io guantai la mano e strappai il cortello e poi di tutto rosso e giù me nai me nai me nai sarà mamma che passa mamma mia ma andate Marco Eli e l'abbiamo e l'abbiamo